Espulso dalla nuda anima, il gesto della cruda cora offre il suo cavo alla visita dell'ospite. Come i residui di limo avviluppino la fronda, rendendola sacra, e cosa ancora inconosciuta. E a nulla varrà risalire la china a piedi nudi, se non a infittire le piaghe. Anche il sangue reclama il suo verbo, vacua e mago del solco che tatua al derma della cosa sovrana. È ancora tutto fermo nello stallo della forclusa iconoclastia, ma sopravvive. In fondo al senza fondo, seppure dissestata, l'idea di una levata ribattuta punto a punto. Ancora un tuono, o solo uno sciabordio. Dall'ombelico al lembo si riallocca il canto, risuona a morto e ci chiama suppliziale. Nessuna virgola sopravvive alla spaziatura della pausa che annuncia l'intervallo. Vi si imprime il segno di una guaina famelica, di una viscida faina che tutto raccoglie e sistema nel suo ricettacolo. Vi si staglia l'ombra che invada la soglia e scava nella cora per arrivare alla faglia, ove disegnare la crepa e innescare l'oscillazione. Del senso nella porosa caverna sulle pareti, i pittogrammi di una guerra disseminano l'ineffabile radianza di una sapienza antica. L'abile trama d'arditi segni trema rendendosi all'ordito mobile dell'arcaico suono, eppure ridonda si declina smussando l'arco, eludendo l'ignavo sterco che galleggia pavido sull'onda, eppure fluisce in onda l'effimero giaciglio, travalcando il margine di catrame che circoncide lo scheletro animato. Dove è la voce della folgore? Si è forse persa nell'interludio, ove riposa l'ultrasuono? Forse è follia declinare il punto cieco del ciclone come stallo in cui l'orecchio tende all'interno e ascolta se stesso. Piovono silenti calcinacci e a calciarli si dà attrito. Ci si finisce solo dissolvendosi, ci si sfinisce solo anticipando la fine. Soffi di glosse confuse macerate porgono la mano all'inesausto verbo. Crudeli anatemi risuonano ad agonizzare. Non c'è uguale che mantenga il tono. Le perdite, instabili, non restituiscono la perduta totemia. Raspare, questo è tutto. Raspare, questo sarebbe tutto. Se
se fossi solo, se fossi il solo. Io, sedotto pelle a pelle, tradotto glossa a glossa, e poi abbandonato, consegnato all'ingordo pasto. In ogni gesto c'è una freccia alla ricerca della sua giustezza sacrificata. Non è semplice rendersi immune alle conseguenze del salto. Colpo su colpo e corpo su corpo, non sono sicuro che l'innesto sia quello giusto. Nessuna tesi si rinsalda al giunto, solo ipotesi disgiunte che approdano naufragando. Nessun senso, solo dispendio e ricominciamento.